Un rosso come il cuore che batte il forte Un rosso anche un naso che spalanca le porte Che trasforma per magia La tristenza e l'allegria Un altro sul sogno e fantasia Una sia di colore flotterà La tristenza e l'allegria La tristenza e l'allegria E il suo incontro Il nostro sogno e fantasia Il suo sogno e fantasia Il suo sogno e fantasia Il suo sogno e fantasia Che da niente nascerà un fiore Occhi di flore e su pollo di sapore Guardano un pino di gatti Camici, camici, gatti Novi spalle trabalanti Siamo in positivo E ci crediamo Che la speranza porta più lontano E se tutto può passare Un sorriso sai rimane E un bel tempo lo deccellerà Una sia di colore esploderà Sarà un mondo che contagierà Chiunque scopperà E oltre passerà Il suo riso nascerà La tristenza e l'allegria Non c'e' un unicorn Che face forte Razzone Si che spararca le volere E il suo sogno e fantasia E il suo scopperà E in alto canale E il suo sogno e fantasia Un sorriso sai rimane Un altro sogno e fantasia Grazie a tutti. Grazie a tutti. Complimenti, complimenti. Siete stati tutti bravissimi. E' boi. E' boi. Ovviamente non finisce tutto qui. Per adesso sì, ci prendiamo una pausa dal ballo, chiaramente. E lasciate spazio però a... Lasciamo un po' di spazio, sì. Qualcuno che sa parlare meglio di me e di te, tra l'altro. Esatto. Però siete poco pregonate. Come va? Lei è? Sono io. E in che senso? Sono sempre io. Sì, ma lei è? Grazie, mi sento in barchetta. Ciao. Ciao barchetta. E' boi. E' boi. E' boi. I progetti la troverete in tutte le postazioni. E' importante perché è una piccola donazione. Va a finanziare i nostri progetti e anche quelli di Vip Italia. Perché ricordiamo che siamo una federazione. E quindi i soldini che raccoglieremo oggi in questa giornata del Noso Rosso andranno a finanziare i progetti di scuole, le missioni e tutti i progetti della nostra associazione federazione. E' bravissimo. E' preparatissimo. Grazie. Brava barchetta. Donate, donate, donate. Vuoi aggiungere qualcosa? Sì. Finché la parte va.